Posso fare una foto al suo cane? Certo Come si chiama? Tokyo Tokyo Stafford Shed Bull Terrier Sì Cucciolo? No, a due anni Qua, qua, qua Mi è sempre agitata E' sempre così? Si, on off Se dorme dorme tutto il giorno Si accende poi dopo va e si parla le montagne Si E poi sta sempre vicino a noi Sempre appiccicato Qui, qui Doc Questo? Si Ah il primo case